Tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me. Per amore. Con amore. In cinque nazioni. Etiopia. Pakistan. Uganda. Romania. Siria. Non tutti possiamo fare grandi cose, ma possiamo fare piccole cose con grande amore. Sostieni anche tu, Operazione Fratellino. Dona a chi meno ha. capelli. Per a chi meno ha. Grazie a tutti.